C'è un tizio che va in vacanza in Norvegia. Una mattina si alza bello, lui ha la passione della pesca e decide di andare a pescare su un bel laghetto ghiacciato. Arriva lì, capito? Con quella specie di trapano fa un buco nel ghiaccio e si mette lì a pescare. Solo che passano le ore e lui non prende niente. Ma dopo un paio d'ore che sta lì, arriva un ragazzetto del posto, fa un buco pure lui nel ghiaccio, come mette la canna giù, comincia a tirare fuori tutti i pesci. Dopo ogni 5 minuti ne tirava fuori uno. A un certo punto sto signore si gira e fa così. Oh, ma come fa a piare tutta sta roba? Ma che c'è un trucco? Quello si gira e fa così. Mi fa, eh? Fa, oh, scusa, io non te capisco, questo fa... Devi tenere i vermi al caldo!